Già era in loco onde s'udia il rimbombo dell'acqua che cadea nell'altro giro, simile a quel che l'arnie fanno rombo. Quando tre ombre insieme si partiro, correndo d'una torma che passava sotto la pioggia dell'aspro martiro. Venian ver noi e ciascuna gridava: «Sostati tu, calabito, ne sembri essere alcun di nostra terra prava!» Ahimè, che piaghe vidi nei lor membri, ricenti e vecchie dalle fiamme incese, ancor men duol pur chi me ne rimembri. Alle lor grida il mio dottor s'attese, volse il viso ver me e: «Ora aspetta!» disse, «a costor si vuol esser cortese! E se non fosse il fuoco che saetta la natura del loco, i dicerei che meglio stesse a te che a lor la fretta!» Ricominciar come noi restammo, ehi, l'antico verso, e quando a noi fuor giunti, fenno una rota di sé tutti e trei. Qual sogliono i campion far nudi e unti, avvisando lor presa e lor vantaggio, prima che sien tra lor battuti e punti, così, rotando, ciascuno il visaggio drizzava a me, sì che incontraro il collo faceva ai piè continuo viaggio. Se miseria desto loco sollo rende in dispetto noi e nostri prieghi, cominciò l'uno, e il tinto aspetto e brollo, la fama nostra, il tuo animo pieghi a dirne chi tu sei, che i vivi piedi così sicuro per l'inferno freghi. Questi, l'orme di cui pestarmi, vedi, tutto che nudo e dipelato vada, fu di grado maggior che tu non credi. Nepote fu della buona Gualdrada, Guido Guerra ebbe nome, e in sua vita fece col senno assai e con la spada. L'altro, ch'appresso a me l'arena trita, è Tegghiaio Aldobrandi, la cui voce nel mondo su dovria esser gradita. E io, che posto son con loro in croce, Jacopo Rusticucci fui, e certo la fiera moglie più ch'altro mi nuoce. Se fossi stato dal fuoco coperto, gittato mi sarei tra lor di sotto, e credo che il dottor l'avria sofferto. Ma perché io mi sarei brusciato e cotto, vinse paura la mia buona voglia, che di loro abbracciar mi facea ghiotto. Poi cominciai: «Non dispetto, ma doglia, la vostra condizion dentro mi fisse, tanta che tardi tutta si dispoglia. Tosto che questo mio signor mi disse parole per le quali mi pensai che qual voi siete, tal gente venisse. Di vostra terra sono, e sempre mai l'opera di voi e gli onorati nomi con affezion ritrassi e ascoltai. Lascio l'Ofele e vo per dolci pomi, promessi a me per lo verace duca, ma fino al centro pria convien ch'i tomi. Se lungamente l'anima conduca le membra tue», rispose quelli ancora, «e se la fama tua dopo te luca, cortesia e valor di sé dimora nella nostra città sì come suole, o se del tutto se ne gita fora, che Guglielmo Borsiere, il qual si duole con noi per poco e va là coi compagni, assai ne cruccia con le sue parole. La gente nuova e i subiti guadagni orgoglio e dismisura han generata. Fiorenza, in te, sì che tu già ten piagni!» Così gridai con la faccia levata, e i tre, che ciò nteser per risposta, guardar l'un l'altro come al ver si guata. «Se l'altre volte sì poco ti costa», risposer tutti, «il satisfare altrui, felice te, se sì parli a tua posta. Però se campi desti luoghi bui e torni a rivedere le belle stelle, quando ti gioverà dicere i fui, fa che di noi alla gente favelle.» Indi rupper la rota e a fuggirsi ali sembiar le gambe loro isnelle. Un amen non sarebbe potuto dirsi, tosto così com'è furono spariti, perché al maestro parve ripartirsi. Io lo seguiva, e poco eravamo uniti, che
che il suono dell'acqua ne era sì vicino che per parlar saremmo appena uditi. Come quel fiume che ha proprio cammino prima del Monte Viso, un ver levante, dalla sinistra costa d'Appennino, che si chiama Acqua Cheta, Suso, avante, che si divalli giù nel basso letto, e a Forlì di quel nome è vacante, rimbomba là sovra San Benedetto dell'Alpe, per cadere ad un'ascesa ove dovea per mille essere recetto. Così, giù d'una ripa discoscesa, trovammo risonar quell'acqua tinta, sì che in poco ora avria l'orecchia offesa. Io avea una corda intorno cinta, e con essa pensai alcuna volta prender la lonza alla pelle dipinta. Poscia ch'io l'ebbi tutta la me sciolta, siccome il duca m'avea comandato, porsi la lui aggroppata e ravvolta, ond'ei si volse inver lo destro lato, e alquanto di lunge dalla sponda la gittò giuso in quell'alto burrato. Eppur convien che novità risponda, dicea fra me medesimo, al nuovo cenno che il maestro con l'occhio si seconda. Ahi, quanto cauti gli uomini d'esser dienno, presso a color che non veggion pur l'ovra, ma per entro i pensier miran col senno. E disse a me: tosto verrà di sovra ciò che in te attendo e che il tuo pensier sogna. Tosto convien che al tuo viso si scovra. Sempre a quel ver che a faccia di menzogna dell'uom chiuder le labbra finché il puote, però che senza colpa fa vergogna, ma qui tacer non lo posso. E per le note di questa commedia, lettor, ti giuro, se elle non sien di lunga grazia vote, chi vidi per quell'aere grosso e scuro venir notando una figura in suso, maravigliosa ad ogni cor sicuro. Sì come torna colui che va giuso, talora assolver l'ancora che aggrappa, o scoglio o altro che nel mare è chiuso, che in su si stende ed a pie si rattrappa.